e nel secondo giorno si ruppero le acque per far posto al cielo. L'universo era liquido, fu diviso in due, un sopra e un sotto di acque, col firmamento in mezzo. L'ossigeno si sciolse dalla doppia mandata dell'idrogeno. Nella nebbia si mischiò l'azoto e si dischiuse in gas dell'aria, in sostanza di cielo. Le acque si ammassarono in recinti, venne a vista l'asciutto e fu chiamato terra. E su di essa l'albero s'avvelena, galleggia e brucia quanto un uomo. E sulla terra nuvole, ghiacci, nevi, arcobaleni, temporali, cascate, stanchi, paludi, lavi, nebbie, bruciate, vapori, roscelli, pozzi, cisterne, canali, vasche, invasi, dighe, grondaie, fonti, torrenti, terme e preghiere a benedire l'acqua.
all'infinito fermo. Il primo vento si alza con un verbo di ali sopra le acque. Aizza i volti, vortici, ondate, spruzzi, e dopo il suo passaggio torna la pianura, la notte incatramata. Arpe, cembalo, biffero, liuto, arpe, cembalo, biffero, liuto, arpe, cembalo, biffero, liuto, arpe, cembalo, uno scirocco, liuto, arso, che succhia gocce di sudore di schiene, una falce che stramazza steli, un pettine su trecce, un ciottolo spiccato da una fionda, lo schiaffo dell'aria e l'arrivo della granata. Venga e sbatta le tue sedici contro, dia scintilla la piazza, scateni il vento che strofina sugli oceani. Perché la luna si interrompe quando l'alba arretra precisa e pungente su per quel monte la luna? È solo domande. Risposte ad un'anima insonne che crede solo nel sogno. Ed io non so
se nell'universo ogni astro è luna controvento. Illude chi spera, ruba all'amore una preghiera. Malvenuti a bordo! Per tutta la durata della traversata resterete chiusi nella stiva. Sarà concessa l'uscita di un uomo alla volta e per un'ora al giorno. Nessuna donna esce. Sbarcherà in bocca all'Occidente, alla civiltà. Voi la volete andare, io la vi porto. Ma su questa barca le leggi le faccio io. E chi sgarra finisce fuori bordo. Finché non saremo al largo dovete stare zitti. Quando poi avremo il mare sotto i piedi, allora potrete parlare, cantare, raccontarvi le vostre storie. Il mangiare passa una volta al giorno. Per lavarsi, acqua di mare a volontà. Quello è il secchio. E lo potete calare da quell'apertura sulla fiancata. Per bere, un litro d'acqua al giorno. Per ognuno. Non c'è gabinetto. Buttate fuori quello che dovete buttare. Siamo poveri e prigionieri, come al nostro paese. Per questo abbiamo anche pagato. Io ho pagato per la libertà. Non importa come viaggio, mi possono infilare pure in una cassa da morto. Basta che mi fanno sbarcare vivo. Deve esserci da qualche parte la libertà. E se sta dall'altra parte del mare, io la trovo. Gente di popoli nemici, che a terra si scannerebbe subito, qui dorme fianco a fianco e si aiuta pure. Ragazzo, da dove vieni? Io vengo da un paese che non sta in nessuna carta geografica, ma solo nei pensieri. E mi racconti di te. Non ho mai visto il mare e non ho mai mangiato pesce. Non ti fare scudo. Se finisci in acqua, i pesci scolpano fino allo schermo. Ed il poli fa la tana nel tuo grano. Meglio dell'odio che ci sta adesso. Meglio l'odio. Meglio qualunque vita. Pure richiuso nella stiva, senza vedere fuori. È meglio. Mi sono imbarcato per non andare in guerra. Scappo da un esercito che mi manda a combattere contro i miei villaggi. Sei un disertore allora! Tu! Qualcuno di noi avrà sicuro una colpa più grossa di questa. Se questa è una colpa,
mancare. I soldati che bruciano i villaggi, mentre noi siamo in pascolo. Gettano al fuoco gente e bestie, lana e barbi bianche. Sgozzano il pozzo con la dinamite. Si prendono le nostre donne. Rotolano teste di bambini in punta di stivali. Torniamo che il bivacco è ancora caldo e ristagna il canto degli aguzzini sotto il noce dei nonni. Scacciati dalla terra, siamo il seme sputato il più lontano. La nostra patria è cenere fresca di vecchi animali. È partita nel vento prima di noi. Sarà arrivata già. Basta! Silenzio! Non voglio buttare nessuno a mare. Voglio scaricarvi tutti in terraferma. Ma non vi voglio sentire! Niente liti tra di voi! Voi siete casse! Casse! Così è scritto nel libro di bordo! E non è la prima volta che butto una parte del carico in mare! Gente in lettera, sempre pronta a brandire un codice di legge. Necessitano di regole di ferro annunciamento per scacciare la libertà. Non la tua. Non la mia. Siamo acqua. Mille rivoli che nessuno può arginare, afferrare. Lo senti che è il centro di questo ingranaggio continuo, confuso, vivente. Nessun dio da pregare, né da maledire. Zitta, nonna! Non bestemmiare! Il Signore del mondo ci ha fatto miserabili e padroni nelle sue immensità. Marinai, dov'è l'Oriente? Io sono qui dentro, non riesco a capire dove poter volgere la prua. La prua volta a occidente. L'Oriente è a poppa, dove senti il rumore delle eliche. Ringrazio il vostro Dio che vi ha consigliato di mettervi in questo buco in mezzo al mare. Il viaggio sarà lungo e molti di voi malediranno di essersi imbarcati. Veniamo dal parallelo grande, dall'equatore, centro della terra. Hanno ereditato la più dritta luce. Ci stacchiamo dalla metà del mondo, non dal sud. Calati da altopiani, incendiati da guerre dal sole, a spinta di calcagno sul tappeto di vento del Sahara, l'acqua sopra una spalla, il fagotto sull'altra, mantello, camicia, libro di preghiere. Dal deserto del tropico vedemmo sopra le dune a sera sorgere bassa un palmo, la stella del nord. Lei cultiva di un carro, noi di una carovana. Ora è alta due braccia di cielo, è salita con noi. Acqua lucente a spreco si rovescia.
invece è sempre a mano. Capitano, un passeggero chiede di uscire. Si ha mal di mare, se lo può tenere. No, capitano, chiede di uscire per calmare le acque. Ma che stai dicendo? Dice che se esce, ferma le onde. Ma sei scemo tu o è scemo lui? Abbiamo imbarcato un altro Mosè, ad ogni viaggio uno che delira lo imbarchiamo sempre, è una tassa. Qua non ce lo possiamo permettere. A bordo la pazzia è infettiva. Sta spuntando un taglio di chiaro. È lui che ha voluto salire. Nessuno l'ha obbligato. Nessuno l'ha fermato. Credeva di essere colpevole. E che Dio ce l'avesse fatto. Ha visto le donne in pericolo. È uscito per salvarle. È la colomba della pace. Se quella è una colomba, dopo il diluvio di stanotte, questa è l'arca di Noè. Magari forse. Così scenderemo alla riva di un mondo nuovo, che comincia da noi. Non è una colomba, è un gabbiano. Thank you.
In queste notti cantavamo per le mandrie portate in alto piano. Tenevamo lontano i leoni con il canto. Le donne curavano il fuoco nel cerchio di pietra. A squadernare luci strepitose in cima al cielo. Serviva questo il vento sulla vetta. A strofinare il buio, a spiccicare scintille. Ci tratteneva in basso la musica suonata e stracantata intorno ai fuochi degli accampamenti. Siepi di fisarmoniche e di danze, la musica ha inventato ogni sera del mondo, suonata senza uno spartito. Qui non si può sentire la nostra vostra. No, siamo polvere alzata. L'odore di aceto in una fiasca vuota. Popolo di sabbia, deserto che cammina. Ferro nel sangue, calce negli occhi, un fodero di cuoio. L'acqua è insegnata dalla sete, la terra dagli oceani traversati, la gioia dal dolore, l'amore da un'impronta di memoria. Ma cosa credi che ci sta là fuori? Niente. È un deserto di onde che va dove le porta il vento. Un prigioniero conosce la prigione meglio del carceriere. E così il mare lo conosci meglio tu, che vivi chiusa dentro questa stiva, sotto il pelo dell'acqua, più di me, che navigo ormai da un'infinità di anni. E allora dimmelo tu che cos'è il mare. Il mare è una girandola. Gli uomini marinai sono bambini, feroci e amari, di un orfanotrofio. Immaginavo che il cielo fosse il mare e che le stelle fossero navi dall'albero illuminato. Di notte, quando il mare era scuro e il cielo pure era scuro, le stelle galleggiavano sulla superficie dell'acqua, increspandola. E io mi divertivo a lanciare pietre contro i riflessi delle stelle e colpendole le facevo esplodere per poi vederle ricomporsi. Ora il cielo è un mare morto. Stelle e pianeti sono contrafforti della memoria, fossili. Sono archivi di catastrofi e di errori.
La mia vita è una successione di naufragi e di vele armate. Non ci sono partenze, non ci sono destinazioni, solo banchi di sabbia e naufragi. E poi un'altra barca, e poi un'altra onda. E poi io non so se sono un essere terrestre o marino. Il mare e la terra. A metà, tra la terra e il mare, c'è il faro. Il faro? Forte, sicuro, inattaccabile. Solitario, distante da tutto, arrogante. Due volte al giorno. La marea sale fino a raggiungere gli scogli. Li lambisce per poco. Le onde li corrodono. A lungo andare grossi frammenti di roccia si staccano. E quelli che rimangono sono destinati a essere consumati. Atomo dopo atomo. Sbattuti di qua e di là dalle onde. Fino al punto che si frantuma. In sassolini. Sabbia. E noi? Noi dove andiamo? All'asciutto, ragazzo. Questo hai pagato e questo avrà. In queste acque dolci e scure ho visto galleggiare un piccolo guizzante corpo bianco dai bagliori luminosi. Di chi è questo figlio perfetto? Chiederanno frugandoti in viso. Di chi è questo seme sospetto? La paternità del tuo sorriso. Chi è questo figlio cometa? Questo mio clandestino. Spillato da fonte segreta, da nascosto silenzio. È mio, è solamente mio.
clandestini, prigionieri chiusi in una nave in mezzo all'acqua, piccoli esseri che ondeggiano, sbattuti dalla furia della natura, racchiusi in un guscio. Per il tuo vincolo stesso, chiuso e protratto tra le acque, anche lui è un clandestino, stretto su un battello. Ospite, è inviato da Dio. Anche se sceglie di abitare per 9 mesi in un posto buio e silenzioso, immerso nell'acqua, come un pesce. Noi, naufraghi per necessità, lui anche. Ad entrambi li aspetta un mondo fuori da questo mare. Un mare periglioso. Imprevedibile. Una minaccia! Questa è la visione del mondo. E il faro. Una costruzione granitica, solida e inalterabile quanto il mare fluido e mutevole. Sono stanca. E infreddolita. E ho un dolore al collo. Voglio solo dormire, di un sonno profondo per non svegliarmi mai più. Ho perso i miei punti di riferimento. E ciò che vedo intorno a me non mi appartiene. Forse sarebbe andata bene così. Se ciò che ho dentro fosse stato mio. Ma non trovo un posto dove gettare l'ancora. E perché dentro è un lago che 100 giorni di sole lo riusciranno ad asciugare. Ci sono 2 oceani, uno illuminato dal faro e l'altro dentro di me. Il mio mare non ha una ghirlanda di luci ad indicarti la rotta. Nasce tra i clandestini. Il suo primo grido è coperto dai mutoli. Gli staccano il cordone con i denti. Lo affidano alle onde. Il mare avvolge in un rotolo di schiuma la foglia caduta dall'albero degli uomini. I marinai chiamano Gesù, questi cuccioli nati sotto Erode e Pilato messi insieme. Niente di queste vite è una parabola. Nessun
falegname batterà le ore dell'infanzia. Poi i chiodi della carne. Nasce tra i clandestini. L'ultimo Gesù passa da un'acqua all'altra, senza terraferma. Perché tutto già vissuto e dire detto non può togliere né mettere una spina di più ai rovi delle tempie. Sta con quelli che esistono il tempo di nascere. Va con quelli che durano un'ora. Il chiasso di tre cose va per il mondo, sopra oceani, le terre di siccità e risale, e nessuna membrana dell'udito lo cattura. Il chiasso di tre cose. Il chiasso del sole che va per il cielo, il chiasso della pioggia quando il vento la stacca dalle nuvole, il chiasso dell'anima a un corpo che la spinge. Io, che seduta sulle labbra del mare, l'acqua nel cuore ad aspettare io, che tristezza o non tristezza ho cantato. Ancora non vedo dove ho sbagliato. Io sto abbaiando come un cane alla luna. E questo canto non vola e non si alza di qui. Io sto abbaiando come un cane alla luna. Anche stasera, stessa preghiera. Ma chi si aspetta una risposta dal cielo? Ha sangue negli occhi e pianto nel seno! Uomini, donne, ascoltate. Fra poco il nostro viaggio sarà finito. Sbarcheremo su una spiaggia. La nave si incaglierà, forse si spaccherà come un guscio. Ma niente paure, saremo su un fondale basso. Scenderemo dalla nave e da quel momento siete liberi. Questa è una cartina geografica della costa. Troverete tanta brava gente e prigioni. È solo questione di fortuna. Ma dovunque sarete, starete meglio che qua dentro. E mangerete lo stesso. Nei canali del Mediterraneo, migratori senza ali, contadini d'Africa e d'Oriente affogano nel cavo delle onde. Un viaggio su 10 si piglia nel fondo. Il pacco di seme si sparge nel suolo scavato dall'acqua e non dal marato. Siamo innumerevoli. Non potete contarci. Se contate aumentiamo. Figli dell'orizzonte che ci rovescia a sacco. Siamo venuti scalzi, senza sentire spinge, pietre, code di scorpione. Nessuna polizia può farci prepotenza, più di quanto già siamo stati offesi. Portiamo Omero e Dante, il cieco e il pellegrino, l'odore che perdeste, l'uguaglianza che avete sottomesso. Da qualunque distanza arriveremo, a milioni di passi. Quelli che vanno a piedi non possono essere fermati. Dai nostri fianchi nasce il vostro nuovo mondo. È nostra la rottura delle acque, la montata del latte. Voi siete il collo del pianeta, la testa pettinata. Noi siamo i piedi in marcia per raggiungervi. Spaleremo la neve. Raseremo i vostri prati, batteremo i tappeti. Noi siamo in piedi e conosciamo il suolo passo a passo.
Stringetevi nei panni. Siamo il rosso e il nero della terra, oltre i mari di sandali sfondati, lo scirocco. Thank you.